Oddio, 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 ho bisogno di respirare un poco, oddio, è tutta questa gente che, oddio, no, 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 i rius, i rius, i rius, scusa, vi altri, vi altri siete qui per il funeral? E voi, voi madama, voi sei qui per il generale, mancavi altri, vi altri sei tutti chi per il generale, oddio, non ho fatto in tempo, non mi ho fatto tutto il possibile. Adesso? Come la sarà? Adesso? No, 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 non c'è la famia a guardarla stesa drento alla bara, no, no, che la sarà tutta smagra, smagrenta, vezza, defermata, fredda, no, no, no. Chi? L'era chi? L'era proprio chi è che mi ha abbracciato per l'ultima volta? In cima a sta rampa grama maledetta. Guardala là, la chiesa, il campanile del paese, oddio. L'era chi che la guardava viva per l'ultima volta? La conoscevate bene? Che va mai parlato assieme? E voi, voi, signor, voi la conoscevate? Voi, madame, voi del fianco? Vi altri? Vi ho detto qualcosa? Vi ha lasciato dito qualcosa? Per me? Niente? Nessun? Non vi ha mai contato da me? De quando, de quando che son partito da chi? Ma proprio da chi? Da sta rampa grama maledetta che andava giù al paese? Che grattetta sta rampa che mi ha fatto da non... Non. Tranchia. Tranchia. Che fariamo di male, giuro. No, no. No, giuro, giuro. Sono solo un po' qui. No. Mi penso... Mi penso giurare che... Che in ansia alla Madonna è tutto il bene che voglio, che mi... Che sono lì? Mi... Mi sono l'ultimo. Ultimo. Il figlio... Il figlio più pequeño, più piccolo. Non vi ha mai contato da me? Che eravamo in dieci? No. Vundici. Come il primo. Il primo Giuseppe dell'ottanta. Poi che era il secondo? Joan dell'ottantatria. E Maria. Maria la prima femmina, l'ottantasei. E Antonio dell'ottantotto. Poi che erano i due gemelli? Quinto e sestena del novanta. Settimo. Novantadio. Ottavia, novantacinque. E poi decimo. Decimo del novantotto. Perché tra questi due ce n'era anche a Vion che l'è morto piccino. Nonu! Sono già tutti drenti i miei fratelli. Li avete visti? Sono già... Ah! Oh! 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 Grazie. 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 Che lei era andato via, ma... Ma io non volevo mica andare via. Mi volevo... Mi volevo stare qui. Tra le mie montagne. Attaccato a lei, attaccato alla mia mamma che pudevo fare... Come si dice? De Holtzfeller. Un segantino, il tagliaboschi. Pudevo sapare la terra con papà e Giuseppe, raccogliere i pumi, cargare e descargare gli asini, quello che veniva, ma mai via da qui. Che a me... Non mi stavo bene qui. E i miei fratelli allora? Belciula te sei. Stupido. Gnurau. Questo chi? Ule proprio l'ultimo, eh? Tarlucco. Cuyon. Gadan. Scoltami. Scoltami l'ultimo che sono il primo. Mi diceva Giuseppe. Podesi andare via mi? Mi partirei subito da chi? Che da chi? Vanno via tutti. Ma non è meglio girarsi tutto il mondo che sta a chi come un luco a far la fame tra queste montagne maladite. Scoltami l'ultimo, scoltami che ti dite sei ancora in tempo. Va. Scappa. Va via. Te le vedi quelle... Quelle stelle là in alto, eh? Una, due, tre. E quelle altre più luserente lì del fianco. Quelle... Quelle si chiamano stelle dell'orsa. Ti piuntale. Sempre dritto fino in fondo. Infila la via Emilia. E mai più tornare. Ule era bravo Giuseppe, eh? A me me pareva sincero. Ma forse... Forse l'era la fame. La ghionia che parleva per lui. Che vunde meno in famiglia. L'era sempre vunde meno che mangeva, eh? E la me mamma allora. Ultimo. La me diceva con gli occhi sbassi. Tanto che la remesteva la pulenta. Che la bastava mai per tutti quanti. Ultimo. Né stare a ascoltarli. Non siamo mica gente di pianura né altri, eh? All'era tanto dulce la mia mamma. La lavoreva sempre. Sempre. Noto edì senza mai posarsi. Assappà la terra, pasculà le bestie. E quando arriva la seira. Sempre con gli occhi sbassi. Noi ci settavamo tutti giù intorno alla tavola. Lei arriva con gli occhi sbassi. Ciappeva il ramarone della pulenta fiumante. E strabaccheva. La pulenta in mezzo alla tavola. Pulenta sorda. Lissia de castagnassa. Ciappeva il coltellasso. E giù di bei fetoni per tutti quanti. Eh eh eh. Ma gli altri. A gli altri ne bastava mai. Mai. La fame. La ghionia. Che avevamo sempre. Ghionia. De tutto. L'ultimo. Lassa stare la legna. E ve con gli altri. Mi fa Giuseppe. Cosa c'è ancora? Non hai sentito? No no no. Utognu. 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 L'è tornato. Utognu chi? Utognu Barnabò. Oh. Quello del circo Cavagna. Del circo Cavagna. Sì. All'usteria a Scannabecco. Dicono che cerca gente. Per partì. L'era il maggio. Dei miei sette anni. Me lo ricordo ancora. Ed il ramarondo e la polenta. Se vedeva già bello il fondo eh. Me papà l'era in ticampi a lavorare. Come sempre. E a biastemare. Come sempre. Maggio lungo mal ha detto. Lo chiamava. Che il tempo del grano maturo. Ull'era ancora lontano da venire. E anche quella volta me papà. Come sempre lui. Lui. Lui aveva bello e deciso. Neanche arriviamo lì con i miei fratelli. Che Giuseppe che grida da lontano. Papà. Papà ti ho sentito. Papà. Utognu l'hai tornato. Papà. So tutto. L'ho incontrato ieri Utognu. In Ustaria a Scannabecco. Ti. Ultimo. Preparati. Che stanotte. Te parti. Mi. Si. Proprio ti. Ma papà. Donde va? Coutogno. Mi. Coutogno. Ma papà. Mi voglio stare qui. Con voi e la mamma. Antonio, Giuseppe o Settimo. Loro vorrebbero. Si tu. Ne fai i caprici. Antonio, Settimo e Giuseppe. Mi che ho bisogno dei brassi forti a lavorare. Ti invece. Dite se l'ultimo. Ma papà. Gli hai 10 lire al mese per più rispondenza più l'anticipo. Fatela andare bene. Se vuoi. Prendi su la mia coverta. Quella con i busi. La basterà. E il coltello. Quello che nonno ci ha lasciato prima di andare in cielo. Prendi su anche quello. Che serve sempre. Coverta. E il coltello. Papà. Dime. E la mamma. Che cosa dice la mamma? Tornate a casa. La mamma le radrei aspettarci con gli occhi sbassi. Noi altri si siamo settati tutti giù intorno alla tavola. E come sempre. Abbiamo scominciato a mangiare in silenzio. Stanotte. L'ultimo parte. Donde va? Fa la mamma. Coltonio. Giuseppe sbatte forte le mani sulla tavola. Ma papà. Sento. E ti ultimo. Coverta il coltello. Rapido. L'acqua. Quella notte l'acqua. La veniva giù forte. Che Dio la mandeva. Sortiti ferro da casa. Mi. Mi verdevo la mia mamma. Che mi fisseva dalla finestra. Ma mia pa. Non voleva neanche che la salutasse. O mi ha portato via subito. Mi ho domandato. L'ho pregato. L'ho implorato. E quando siamo arrivati sotto da casa. Ho detto. Papà. Papà. Lassatemela almeno salutare. Che lei la mia mamma. Non so neanche se la vedo più. Mamma. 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 E lei lì. Ferma. Alla fenestra. Ha sbassato gli occhi. Come sempre. Ma poi si è precipitata giù da basso. Ha spalancato la porta del legno. E lei è corsa in sola strada. Proprio chi. Attacco a me. Dove mi trovo adesso. E mi ha. Mi ha abbracciato. Come che si bracciano innamorati. Guancia. Contra guancia. Il suo respiro. Un lera caldo. Tranquilo. E non c'era più niente intorno. Né pioggia. Né vento. Né freddo. Solamente. Solamente il caldo del suo abbraccio. E il mormorare dolce della sua voce. In teleurecce. Ultimo. Fio mio. Non dismentegar mai. Alla tua mamma. Ultimo. Ricorda sempre a chi te sei figlio. Mi te porterò sempre. In te il mio sguardo. In te il mio cuore. Ultimo. Non dismentegar mai. Alla tua mamma. Alla tua mamma bella. Innamorata. Che a te verrà. Sempre. Un mondo di bene. E mio papà mi aveva già bello strappato per un braccio. E mi aveva portato via da lei. Quando siamo scesi giù. Da sta rampa grama maledetta. La strada l'era tutta quanta bagna. Di quel bagno umido maledetto. Che mi blocchiava il respiro inti il petto come adesso. Anche il castello del paese l'era un luto. Alto. Scuro. Negro. Sopra le nostre teste. Arrivati. In sulla piazza del paese. Utonio Barnabò. L'era lì. Che mi aspetteva. Fiero. Dietro a lui. Una montagna alta e scura. Sopra le nostre teste. Carri, sacchi, gente. Bestien. Mi papava da lui. Se stringono la mano. Poi viene da me. E mi saluta con una pacca sulla spalla. Fate un'ora e ubbidissi. e voi a casa salutiamo tutti. che era un silenzio. Uomini. Bestie. tutti che mi fissevano. nessuno che mi parlava. Tutti e tutti che aspettavano appena mi per partire. Ma mi. Mi stavo fermo. Immobile. ruic. Volevo ma. Non potevo muovermi. All'improvviso. un uomo. Un uomo. Un bel tondo e rosso. Il saltafera. E me viene vicino. C'ha. C'ha un bicchiere del latte in te la mano. Fiorasso. Tu. Te. Bevi. La fatula miralda. La cavra. Equilibrista. E tanto che il latte scendeva dulce in tu l'estomago. Le lacrime scendevano dagli occhi amare. Porra porra mamma. La passerà quaranta di e quaranta notti a piangere. A saver me solo. Con ste forfante svuota tasche. Poi Utonio Bernabò l'ha fatto un segno. L'oma un. Mi ha zappato in braccio. E mi ha cargato sul caro. A fianco a lui. Misere. Misere. Queste montagne. Che ci portano in posti. Tanto lontani. Monti. Città. Paesi. Campagne. A batterle piacce. E a mostrare gli animali. A cielo averto dormire l'està. Scaldarsi l'inverno. Per carità. Ma se sarai bravo. A suonare il tamburello. Tanti soldi. Ti troverai in te il cappello. Alon. Alon. Ah. I cari correvano tra le case di legno e di pietra. Donde scominciavano ad aprirsi le fenestre. I curevano veloci sotto all'arco del paese. Il castello negro già non si vedeva più. I curevano tra la montagna del sasso da una parte. E arrivò un verde e profondo dall'altra. Tanto che il fiume Taro. Da svassero. I canteva grosso e spiritao su tani altri. I meso al freddo dell'aria della mattina. E alla strada scura che taglieva in due nebbione. La paura mi ciapeva dai piedi tutte le giambe. E mi saliva dritta a piarmi tutto il cuore. Ma dove? Donde curevamo così forte? Giù a precipizio lungo tutta la discesa. Chi l'era? Titta quella gente lì malnada. Che me portava via. Via dalla me mamma. La me pora pora mamma. Che passerà trenta di e trenta notti a piangere. A sabermi solo. Con sti furfanti svuota tasche. Ah! Al bivio della pieve. Se riprende a rampegarsi. Tanto che i cari. I cominciano a sferraiare. Dio asini davanti. I garretti tirati. I stinchi serati. Le urecce a terra. I sbuffevano da sutta la froge. Drenta la polvere. Che si sparzeva in aria. Come una tempesta. Un sbalunzar senza fine. Ume repurteva il latte. In te la bocca. Te vedrai. Che quando arriveremo a Illica. La strada. La saranno un poco meglio. Questo chi che parla. L'Edolfo. Adolfo si chiamava. L'omon che me va preso su in te la piazza del paese. Un Cristo grande e grosso. Con gli occhi di fegu. L'Occhi di fegu. L'Occhi di fegu. L'Occhi di fegu. Una chiesa. Tutta del sasso con... Con in faccia una croese. L'Occhi di fegu. L'Occhi di fegu. L'Occhi di fegu. L'era ferma. Calda. L'era piccinina. La chiesa ma ricca. E tutta tinta. Colurata. L'appareva. Una casetta. in fondo tutti i ceri illimevano un altare durato e un odor forte me veniva incontro e me punzeva forte il naso fiurà su quella là te la vedi l'è la beata vergine del carmine quel cuore d'argento che la porta appeso al collo quel che te sbarlusa ben ben fendere in tuoi occhi l'è il voto dei fratelli draghi ursanti tornati indietro dalla Prussia e volevano rendere grazie alla madonna che erano con le ossa tutte rotte per la fadiga ma ancora vivi ed allora ricorda tutti i girovaghi vengono qui con la donna se ganda sposarsi o con le bestie se ganda partì urs cos'è ursanti ursanti lo dice il nome domatori da orsi come Utonio Barnabò ma non ci sono mica solo appena loro ci sono anche i scimmianti come chite trevinnanzi che il camellante chiama estra i cavalli i rati i cani le cavre i pappagalli tutti i bestianti insomma ce ne abbiamo qui di animali surprevosto benedissi le bestie alla bendizione delle bestie sul sagrato adesso per piacere tutti ferre come smerdè la chiesa grazie veni con me fiorasso demodrea lui va oremus deus refugium nostrum et virtus ad esto pis ecclesia tue precibus ecco che il prete va dai due asini austru e ungarico quod fideliter petimus efficacitar conseguamur omnipotens sempe eterne deus qui gloriosum beatum antonio liberentur ve l'amiralda che t'ha fatto il lotta stanotte intermundiu ius turbine silesum abire fecisti concede famulis tuis fardacoco la scimmia come l'è agitata utet preclarips utet preclarips utet preclarips e tegnela ferma questa scimmia de merda grazie utet preclarips ius proficiamus esempio et intercessione liber emur e adesso tocca la luisa la cammella che l'è mica facile da benedire tutta benediccionem tuam benediccionem tuam ec animalia accipiant qua corpore salventur et abomni malo che cosa manca su tal telu don grazie per intercessione embeati antoni liberentur et aspergantur acqua benediccionem pazzi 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 per cristo indomino nostro mamma non è i te missa est con cristo e in cristo ma va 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 stranito stranito dallo spavento del prete che pareva avesse visto chissà che cosa de tremendo l'ho domandato a Dorfu, Sjordorfu? Ma perché il prete l'è saltato su così? Perché questo prete è chi, Fiorasso? L'è nevo! Andiamo, va! Andiamo ad arrivare al lago prima che vengano! Dorfu, Sjordorfu, dove corriamo così forte? Non lo sa il buon Dio, Fiorasso, e neanche la Madonna! Dorfu, Sjordorfu, quando torniamo qui, domanda che l'autunno! Amico si mi dice, tu sai quando ti parti, ma mai quando finisce! Ah, Dorfu, Sjordorfu, ho bisogno di fermarmi, il latte mi sballo un solo in tuo stomaco da matti! Ne pensare mica, Fiorasso, guarda davanti qui su, guarda i cavalli come corrono in tiprae! Belli, Sjordorfu, eh? Belli cavalli! Sbrata fuori che ti mi scomfi tutte le braghe! Se non fai il bravo, ti portiamo dentro le cave, eh? Dorfu, Sjordorfu, eh? Che cosa che è là? Là in donde, Fiorasso? Là! Proprio là, in fondo! Ah, o te sei orbu, o te l'hai mai vista! Quella lì, Fiorasso! è la via Emilia! La via Emilia! L'era la prima volta che la vedevo in tutta la mia vita! Ma l'era mica come le strade di montagna che conoscevo mie! Tutte curve turnasse, lì scende la via Emilia! La si slungheva, bianca, slarga, infinita, dritta, ed è verso la pianura fin donde, fin donde lo sguardo neanche arriveva! La pareva, la pareva una stanga, la pareva, eh? Dritta! Sparata in tela nebbia che se fosse stato mio fratello Giuseppe e Antonio, loro loro si sarebbero precipitate giù come una saetta! Ma mi... mi lavardevo! E pensevo solamente che l'avevano fatta per portarmi via da lei! Via dalla mia mamma! Venti dì e venti notti a piangere, a saver me solo in mezzo a sti furfanti svuota... Fiurasu! Andiamo a mangiare, va! Che è anche ora, eh! Liban! Spincia! Ghigna! Fiurasu! Ah! Te che dato da mangiare le bestie? No, meno! Prima le bestie! Dopo ti! C'eravamo fermati in riva a un lago oscuro piccino Appena arrivati Luisa, la cammella la si è gettata subito distesa, bella, spaparanzata nell'acqua gerata eh! Coco, la scimmia la veniva avanti attaccata a me che lei lei ci aveva sempre paura dell'acqua fredda e lì da fianco invece la cavra, l'amiralda l'era lì che brucava tutta l'erba intorno, eh! Mi sono messo a cercare qualcosa dentro al caro da daghe da mangiare ho tirato fuori un un apfel una mela e che l'ho lanciata subito alla scimmia che lei l'ha ciapata e l'ha corsa via e una fatta l'amiralda beh, l'amiralda beh, l'amiralda la steva fin troppo ben lì da perlè a pelucare l'erba brava amiralda a me mancava giusto la cammella la Luisa che la cammella che cosa mangia la cammella? lo sovevi altri? mi no l'era la prima volta ho tirato in aria mi cadenevo tutto il caro per cercare qualcosa da daghe da mangiare, eh! funghi? no altri pummi? no grasso per lampade? beh, diresti che no guardemmo dentro l'altro carro se magari... e l'ho vista è una macchia scura grande con due lumine brilli sbarluscenti che mi scrotevano in te la notte due due biglie di vedro roventi e il muso il muso dio il muso grosso monstruoso che... chissà che denti a lei è legata per fortuna e ne me lascia mica, eh! alla me è varda fissa silenziosa come... come se me cercasse qualcosa e gli occhi e gli occhi sembrano tristi sbassi bella buona ursa eh? ti cerchi qualcosa? vuoi qualcosa, eh? lo so che ti cerchi... ti cerchi anche a ti qualcosa da man... a ti! cosa vuoi ti? mi? sei ti! cosa ti cerchi? niente, eh? sciurtonio ho appena dato da mangiare beh... che chi? anche niente per ti! che domando pardon sciurtonio che se te vedo ancora qui a girare intorno te vedrete! certo sciurtonio e chiamami patrón no sciuru che gli altri sono sciuri mi chi sono un patrón sì sì patrón ma come ti metciami? patrón a me? vengono ma come ti metciami? come un porco in gennaio eh? sempre la stessa manestra borghi, giri, piazza ma l'argento quello manca sempre eh? chi sta bene non si muove di casa ascoltami sta bene il fiorasso che non ha ancora visto niente fiorasso venchi dai scettate giù sci patrón ma come ti metciami? patrón a me? guarda che qui dei patrón che non è appena avuto e per fortuna non so mica io eh? te! fiorasso ciappa e mangia non ti mangi fiorasso non c'è mica di fame poca fiorasso mmm come te ci amiti fiorasso mi mi metciamo l'ultimo giuro e hai già fatto qualcosa in tu mestè nel mestiere no è la sua prima volta allora ricorda fiorasso la prima regola dell'ors un ors che non mangia l'è pericoloso te senti del dall'ara? non dall'ara un bagulon o le sta sbranao eh? mica l'ho visto il corpo eravamo appena tornati dal giro avevamo festeggiato su a Scannabecco per quasi una settimana bagulon si era mica scordato da dagli da mangiare all'ors una notte eravamo talmente ciucchi che non voleva neanche tornare a casa dalla meia che cosa che è venuta in mente da andare a corrigarsi in te la gabbia dell'ors segunda regola fiorasso uomini e bestie ognuno a casa l'han ritrovato senza un braccio eh? tutta la testa sbragata guarda drento la gabbia un pata rosso un mischion orrendo a guardarlo ti senti il liban te ciapa e mangia fiorasso che il digiuno si farà solo sottaterra dai porba gulon guarda per fortuna ma un tonio non l'ha mica ciappata da lui l'ursa ah no e da chi? se te lo dico non mi credi ho la ciappata da per lui da per lui da solo? ma veramente vada ma non lo fa più nessuno eh lo sa mica me l'è una roba dei nonni eh ma mi lo conosco il mazza ursi che l'ha accompagnato su al passo del cerreto di notte con le accette e i coltelli che era un'ursa bella grande che ci si poteva fare dei bei soldi eh e ghan fatto alla maniera di stanarla col fusil coi cani col fegu e quando l'è venuta a fuora tric trac e l'han fatta subito e ghan ciappato la pelliccia ma quando erano pronti lì lì per andare via a un certo punto e ghan sentito tutti eh come un pianto desperato d'un fiolino che cosa l'è? da dove viene? hanno guardato drento alla tana che l'è mica saltata fuori un'ursettina piccina eh tutta spelasata che la in piedi che la vuseva e la sbraieva e lagrime vere una fontana eh pareva che che gridasse porra porra mamma me l'hanno massà me l'hanno massà comunque cosa fè ma cosa non fè ma alla fine alla fine se l'ha portata via otonio un'ursa gratis ma l'è ben furbo otonio eh eh quella l'è più assai che furbo quello lì sa anche donde il diavolo tegne la coda eh eh terza e ultima regola fiorasso l'orso deve sentirte e mi in trent'anni che fa un mestè mi non ho mai visto niente di simile otonio all'ursa pare che che parla da bon veramente inocciata e lei la capisce bon per lui guarda mica come quella mai cagata del cammella lì che si fa sempre i cazzi suoi la Luisa non gli avevo più dato niente da mangiare ma che cosa mangia la cammella eh lo sapevi altri eh me no l'era la prima volta ho detto pazienza la starà così ben lì spaparanzata in te l'acqua girata ma come fa e sapevo subito la mia coverta quella coi busi le mani innanzi al fegu e davanti il lago negro che si stendeva schiru chissà chissà a cammella che cosa staranno facendo saranno già tutti tre a mangiare tutti settati giù intorno alla tavola tempo tempo che il fumo del ramarone arriva al soffitto e la polenta la bella è scomparsa eh no no sarà tardi oramai saranno già tutti in tupaion nel letto come dice la mamma col corpo del sasso e la testa tra le nevole chissà papà come russava e chissà la mamma come la sogneva magari magari anche adesso le andrei a sognare la pare morta ma non è mica vera la sarà appena addormentata che sarà stata stanca di tutta la giornata di tutta la settimana di tutta la vita passata a fatigare a tribulare entro i campi col sole acqua vento caldo freddo e la barra del legno non è mica una barra no è un letto dove lei finalmente la sapesse riposare dorme ferma immobile e ruic come come la statua di una madonna una madonna bellissima che all'improvviso si risveglia e si vola alta come il cielo grande come le montagne e mi stende la mano calda e morbida e la mi porta via con lei come quella notte di acqua forte che son partito da chi? da sta rampa grama maladita che l'acqua la veniva giù che Dio la mandeva e ne altri eravamo così mano nelle mani occhi negli occhi e non c'era più niente intorno né pioggia né vento né freddo solamente il caldo del tocco delle sue mani e l'amore in te lo sguardo ma Dio Dio come avrei voluto un suo abbraccio che mi abbracciasse come innamorati guancia contro guancia sentire il suo respiro caldo tranquilo il mormorar dulce della sua voce in teleurece ultimu fiu meu e invece niente niente pora pora mamma dieci di e dieci notti a piangere a savermi solo con quei furfanti svuototasche mentre che io ero già pronto a dare spettacolo e a fare la mesca la limosina prego signori un'offerta piccola per il nostro spettacolo in telepiazza in tevicola una lira un schudo un fiorino un ducao per le bestie animali un soldo sbusau Sant'Ilario il dì della festa tutta la gente la venfera dalla messa la mano leggera e l'anima mesta e questo il momento di scominciare i fiolini ci venivano ad re i curevano i sepichevano i ridevano i curiosuni come vi altri immeso alla strada a vardasso fermevano sono rivati sono loro miglio visti gli ursanti ci dovevamo farce largo tra la folla ed erano sempre più tanti qualche don se fermeva sulle scale e ci spieva da sud qualche altro si rampegheva e da in cima ai muri si spietà una murosa bionda con le gote ruste la indica col dito la cammella che sveta alto l'ultima della fila e con le mani l'applaude la bella le facce vegliese gli occhi contenti i denti bianchi sbarlicenti suona tamburo il ritmo del cammino che più va lontan più il mondo la vicina fiorà sulla massetta venchi aiutami piantiamo una bella tenda un palo per terra i cari di sfondo quattro rocchetti e il palco l'è pronto innanzi alla gente che tutta fremeva e spalla a spalla la si accalcheva l'era Dorfu che inscominceva la manda alla tasca di ferra traeva voilà la lattuga emiralda arriveva lui la comanda emiralda hop la munta sul palo con le quattro sampete poi Dorfu si volta Coco ven giù e su un balcone una bella giravolta la scimmia dicono tutti da sota la se lancia attraversa la piazza la farabetta la se rampe Cassdorfu fino alla spalla la vestia da general il colletto rigido le spallette a spolverino i bottoni dorati e in testa un cappellino la folla l'applaude la clama la spigna Coco la ghigna la parte hop un salto un salto e arriva sulla schiena dell'amiralda ma non era finita e Coco lo sapeva che con gli occhi sbarmissenti il segnale aspettava dall'altra tasca da infera una noce Coco si spinge nel cielo veloce hop sulle corna dell'amiralda una verticale perfetta adesso Coco non si tiene più su un pie e poi sull'altro la pare del zebu si ribalta sulle mani e di nuovo su una zamba avanti a in tre una, due, tre volte la sembra che suta che era sfilza delle ruote hop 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 oh eeeeeee grazie gentili signore e signori da vege assistito allo spettacolo dei domatori una lira un schudo un fiorino per le bestie animali un soldo sbusau ma adesso venga un momento più importante e tutta la gente la si raccoglie innanzi la porta della gabbia l'è aperta e l'autunno va in fuori stivai blusa e sferza un simbino di frusta la gente si fa attenta ed edrea l'ulussa la si presenta alta schura massiccia una montagna di denti e pelliccia che sbraia e ringhia con le unghie da fuori la salta addosso a Utonio Ulu di vera ma Utonio ha un segreto istinto addomatore la ciapa sotto le ascelle ed esso l'etico la muore fin da terra la manda la spinge giù di forza finchè lui se leva in pie e lei la resta morta ferma sconfitta un primo applauso viene giù ma non gli basta mica Utonio no lui vuol far di più e allora il tamborello batte ancora più forte l'ulussa la sere sveia la risorge dalla morte si tutte due le sante da una parte e dall'altra la perra è una balotta e la venga avanti e poi la retra e le è tutto un gioco de giambe guarda un dinduna tanto che Utonio gli canta la sua balà balla urso dai gira batta il tempo dai gira quanta gente fa la fila per vederti assaltè dai tira molle vestira tutta la vita dai gira metti inciorpi inna fira cente meffe guadagnè ma che delizia l'urso è dice la gente il sembra un cristiano cattivo per niente ma certo signora sarei sanca musulman se mi riempisse il capello delira ottoman una lira un scudo un fiorino per le bestie animali un soldo spesao e alla fine la cammella la chiude lo spettacolo la riva imperiosa e la pare un miracolo la sbanse galenta col cammellante in cima e i fiolini gli fanno la gara chi gli arriva prima uno dopo l'altro fanno il giro della piazza tutti attenti a non sporcarvi di buvassa che la cammella perde stia attenti lì da dre e il cammellante li van gada esse bravo a fa sui danè ma dopo di tutti arriva il mio momento voi insienami e me mostro contento raccolgo il denaro del rento al cappello con il sorriso ma in tasca il coltello moneta moneta se i soldi ci sono tanti farete felici tutti gli orsanti ma se non sono bravo uttonio se sente scuote il quartiere gridando possente tutti me tirano addosso una condanna ed orfu me batte come me pa con la me mamma pora pora mamma il di che son partito l'avra pianto sette di e sette noti a saver me solo con sti furfanti svuota tasche il rosario il rosario da dove arriva il rosario guardale là che arrivano sentile le barbetiche tutte in fila vestite di negro una dopo l'altra guardale che pregano eh che dicono il rosario che salgono su per la rampa oh mamma mia sono loro che pregano ehi ehi vi altri la conoscevate o no la mia mamma eh rispondemi spette donde andè bit spette rispondemi vi prego donde andè eh prima di andare ditemi anche la mia mamma la pregheva per me eh perché mi per lei preghevo sempre continuamente ogni sera prima di addormentarmi la mattina appena sveglià ma anche anche nei pericolamenti io pregavo sempre per lei che quando la via Emilia ci aveva portati in fino al Po il fiume grande attraversarlo coi carri sopra il ponte di barche ave maria grazia plena che la mia mamma la stia bene santa maria mater dei penso sempre solo a lei e in cima alle montagne quando è arrivato l'inverno mi preghevo sempre tanto preghevo in te l'inferno tenetevi ai cari reggei tendon attenti ai murassi che vengono giù ave maria grazia plena che la mia mamma la stia bene e rampicarsi su in cima a curve cento il Brenner Pass passiamoci attraverso e dall'altra parte altre curve cento sancta maria mater dei prego sempre e solo a lei poi e mo puntato dritti alla Francia e mi seguitevo a pregar a Grenoble a Vignon e Nissa e anche quando non ce n'era di bisogna mi pregavo li stesso pregavo infine nell'Espagna e por la primera vez in la Rambla un cavrone equilibrista il coco la macaca quell'anno a Sevilla e mo incontrato anche al Bartolomeo Corti che con i suoi musicanti faceva ballare anche ai morti al paese tutti lo chiamavamo l'homo orchestra che l'era buona suonare fino a sette instrumenti assieme eh la fisarmonica tra le mani i cimbali intel cappello dedrio tacati al pied la gran cassa e il tamburello col ginocchio comandeva triangoli piattini il pinfero intelabocca e agli stinchi campanini e quando suoneva pareva un spiritao col fego di Sant'Antonio che che bruiseva il diretan ma mi lo sentivo suonare e pensevo al mio paese Ave Maria grazia plena che la mia mamma la stia be... Fiorasso basta pregare venchi che te presento dai Fiorasso e il corti e il suonadur torfu e questo chi chi l'è? eh le nebu garzon l'ultimo arrivato ah si? e come te ci amiti Fiorasso? mi... mi mettiamo ultimo suro le anche lui del paese e da quanto non torni Fiorasso? e mi... le un anno e mezzo suro da quando che son partito e cosa te aspetti Fiorasso? spetto... spetto che torna Utonio Ave Maria grazia plena che Utonio gabbi appena Santa Maria Mater Dei che mi porti indietro a lei Togno! corti vi altri ancora senza musica e balanza lo sai come si dice no? pochi soldi e vuota la panza eh che se vuoi che te diga corti a chi troppo e a chi niente buona fortuna eh ma va a cagare deficiente forza Fiorasso lasciamo andrei lì Spagna che la strada l'è tanta eh ci aspetta l'Allemagna e allora ancora avanti a pregar sull'altra costa Ave Maria Bordeaux Nantes Ruen Lilla e lì di fianco tanta tanta acqua l'ucea non sconfinao che sembrava senza fina e tanto che pregavo 3 anni son passato 3 anni di piazza di giro di cammini di andare a piedi si cari ingropa gli animali finché senza preavviso le sta un fiorir dei fiori l'era tornato maggio mese della madonna ma tutto quel fiorir l'era la mia condanna a maggio dei miei 10 anni me lo ricordo ancora mi ricordo quel momento come che fosse ora Dorfu che me varda in te gli occhi intensamente smetti da pregare che tanto non serve a niente te sai che la madonna capisce dalla voce se dren tu c'hai la guerra se dren tu c'hai la pace e lei non può far nulla per le anime smarrite te e maggio coi soffiori non cura le ferite di chi fin da bambino combatte biastemando ormai le è bello il tempo che te deventi grando ormai le arriva il tempo da smette sto tormento ormai è arrivato il tempo befa l'addestramento da oggi in poi e per mesi madonna messa a parte dovrai pregare un altro mentre che impari l'arte patron ve prego aprite la porta patron utonio l'era in piedi col capello in mezzo all'aia gli stivali pestevano la polvere che si leveva in aria la palissata del legno tutto intorno la tremeva per i colpi di frusta che scioccavano per terra patron aprite ve prego patron drento alla gabbia eravamo mi e l'ursa naso contro muso piccin contra bestia la paura me saliva dai piedi fino in faccia dritta in te gli occhi guardala nemmai la sala a me fissava l'ursa con due biglie di vedro ruventi patron aprite che gli posso puntare i denti che te senta l'ursa che te sappia ben la me viene sutta la me viene vicina pian pianin la me smerda tutto di bava fino a terra la me nasa il corpo la faccia il collo a me sfiora un braccio con la sua pelliccia la me passa la me passa la me passa dedre rasenta la cinta patron ve prego aprite la porta patron drissa la schiena che anche dedre a te senta a me se ferma innanzi con la bocca averta me smerda ancora di bava fino a terra oh mamma mia oh mamma mia patron aprite che che penso puntare i denti dritta ante gli occhi guardala dritta perdina c'è bagnato le lacrime sento addosso il soffiato bestiale e mi forso a guardare quest'incarnazione del diavolo poi di colpo ursa alza l'ursa come se leva in piedi dinanzi alta come un cielo grossa come le montagne ursa spalanca la spalanca le braccia patron aprite io qui ne muoio l'immensa ursa sbossa la descenda o patron o patron o patron e la mia braccia fermo immobile ruic potevo sentire addosso il suo fiato caldo bestiale avevo in faccia i suoi denti ma l'ursa non me faceva male delle lacrime le scendevano dagli occhi tristi amare e l'era come se a me parlasse se a me dicesse sta calmo in teleurecce ho serrato gli occhi ho averto le braccia e mi son stringito alla sua pelliccia l'era grande calda e morbida e all'improvviso non c'era più niente eravamo solo me e l'ursa naso contro meso piccina contro bestia mamma mamma dimmi ultimo mamma com'è bello star chi con voi braccia nelle braccia non come quella volta che son partito da chi da sta rampa grama maledita e voi stavate lì fermo in sulla porta niente mani nelle mani neanche sferarvi la pelle ho potuto mamma quelle mani calde e morbide Dio Dio io come avrei voluto niente guancia contro guancia niente fiato caldo e tranquillo niente murmura dolce in te leurece ultimo fio meu ve ricordate mamma che io ero qui sotto alla pioggia e lacrime si bagnevano insieme all'acqua se mi schiavano mi bagnavano tutta quanta la faccia voi eravate lì fisse silenziosa ferma in sulla porta lontana vi ricordate mamma certo ultimo che mi ricordo allora perché mamma quella notte non mi avete preso le mani nelle mani perché quella notte non mi avete poggiato la guancia sulla guancia perché ultimo ognuno fa quel che deve fare e adesso va mi piccina senti che ti chiamano no mamma no ultimo va ultimo che ti devi andare mamma te prego ultimo venchi va ultimo non c'è niente da temere no mamma ultimo ven fuori dalla gabbia adesso Meine Damen und Herren, willkommen zu Zirkus Barnabo, hier in Wien die große, die monstrose, die inimitabiliere Tanzenberg, Ursa danzante, e per la primera fuente sulle Siene, ultimo der Beren Junge, Beren Junge, Beren Junge, der Beren Junge, il fiorasso urso, il fiorasso cresciuto con la pelliccia in dosso, facevamo spettacolo ovunque capiteva, entrava in groppa l'ursa e la gente si spaventeva, iniziavamo a luttare, bracciati, uniti, piccin' contrabestia dell'impero, i preferiti. Alla mea ursa avevo anche dato un nome, Veira, la mia montagna, la mia consolazione, Chissà ora, la mia mamma, come sarebbe fiera, a saver che sono ursante, a saver che do a Moveira, pora, pora, la mia mamma, il dì che son partito, l'avrà passato cinque dì e cinque notti de piante, a savermi da sole, meso ai triboli dei bestianti. Passa che passa il tempo, via se riprende via, i cari se incamminano de verso l'Ungaria, e lungo la strada tra gioie e patimenti, e morai incontrato il corti, il sette instrumenti, come che è stato, come che sia, aveva lasciato la sua compagnia, corti, amo orchestra, venchi, unisciti agli altri, e così, emmo scominciato anche noi a cantare, e a far ballare le genti. La guerra ci ha sorpresi tutti quanti in Ungaria, tra il lago Balatone e le piane del Caposvar, si diceva che in Slavonia l'Arziduca Ferdinando l'era stato, come si dice, sparà, l'era oramai l'estate del 14, i venti di guerra soffiavano forte, che era la moda da sfidarsi l'un con l'altra, fortuna che l'Italia si dichiarava neutra. Russi, francesi, inglesi, tedeschi austrungari dall'altra parte, in mezzo noi ursanti, coi nostri spettacoli, che scansavamo le bombe ad arte, Ghior, Zornok, Mischkork, Pest, Debrezzin, Temesvar, infino a Bucaresti, all'orizzonte forti, i lampi dei cannoni, e noi sutta le stelle a dormire sui covoni. Ma Veira, in te la gabbia, la resta d'occhi averti, pare che senta i botti, pare che veda i morti. Veira, cosa fai, te piangi? No, hai paura dei botti, dei cannonamenti, ma quella, l'è solamente la guerra, l'è lontana. Vuoi che mi metto qui a dormire sotto di te, sotto la gabbia, così sei più tranquilla? Beh, qua, ecco qua, meglio così. Veira, non guardare quelle luci brutte là in fondo, eh. Ascoltami, alza gli occhi, guarda quelle luci più belle, le vedi? Una, due, tre, quelle lì, quelle si chiamano ursa minore, ursa piccina, sei te. E quelle altre più gli userenti lì di fianco, ursa granda, che l'è la tua mamma. Ti capito? Che quando ti manca la tua mamma, tu puoi guardare sempre in te il cielo. E lei è lì che ti guarda e ti protegge, eh. Sì. Anche a me, quando mi manca la mia mamma, mi guardo quelle stelle in te il cielo, eh. Sei stata brava oggi, eh, a fare la parte della mia mamma, la mamma, ursa, eh. Tutta la gente che la museva, ma ho in gotto, del Barry Jung, ma ho in gotto. Ti freghiamo ben bene noi, eh. Ma la mia mamma Vera non ci aveva mica la pelliccia, lei, no. L'era una mamma donna, eh. Non la vedo da così tanto che quasi non mi ricordo neanche più com'era. Vera, devi farmi una promessa, eh. Promettimi che ti starai sempre a fianco di me. Rispondimi con gli occhi che tanto mi oramai ti capisco. Sì, Vera, anche a me te lo prometto. E adesso dormi, tranquilla. Che tanto, gli altri italiani, noi siamo neutri. Ma arrivati a Presborgo, prima di Vienna, e mo' saputo che anche l'Italia l'era entrata in guerra. Maggio radiuso. Il maggio dei miei quindici anni. E il sole splendeva rosso sul Danubio. Ma Otonio non se preoccupava mica, anzi. Se slurpeva tutti quanti i barbisi. Lui non credeva mica che i tedeschi non erano più suoi amici. E tanto che ne altri cercavamo da tenere fuori la guerra dal circo. Alla fine la guerra l'è entrata di prepotenza stesso. Prego, signori, un'offerta piccola per il nostro spettacolo in telepiazza e in tivicola. E la lira, un schiudo, un fiorino, un ducas... E l'Austria, un'altra, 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 un'altra. Adesso mi pensi. Hermarsal, Donio Barnabò per servir... Du, mind l'erres? Mi? Mi? Non parlo mica tedesco. Vuole sapere se sei minorenci... Halo? Dove essere? Mamma Ontpapa Mamma Mi mamma Forza! Diga al maresciallo donde l'è La tua mamma Mamma Mi mamma è Mamma Mamma Italia Che mi aspetta Ma che cazzo ti dici? Mala di Mamma Italia Nein mamma Keine mamma Keine mamma Ule, bello e orfang Bistik du Alleine hier Essere qui Solo Si No Si Si Mamma Italia Che mi aspetta Prinze Jungen No No Dove me portai No Bite No La same Sur patrón Dove fu Bite Sur maresciallo Bite Non portavi al fiorasso Che la cora pece in Prinze Jungen Aless Alte d'inferno No No Per favore Te sta bene Tarlu con iurau Così te impari Maladetto No No Non è portai No Ma ad un momento Dall'altra parte della piazza Si sente sbraiare Veira L'ursa Tenete ferma L'ursa L'ursa ci correva incontro Con i denti di fera E la bava alla bocca Akhtong Deber Ma l'ursa oramai Non ascolteva più nessun Neanche Utonio Che l'era il suo patrón Fermo Ursa Fermo Ti ho detto Akhtong Deber No No Vaira No Un colpo a una giamba Un colpo all'altra giamba Vaira Cade a terra E lì resta Ferma Sconfitta Essling Diece miglia da Vienna L'era lì che la compagnia si troveva Gli austriaci avevano cercato la mia famiglia Ma non c'era più la maniera da comunicare qui con l'Italia Le frontiere erano tutte serrate E alla fine mi ha lasciato andare Un tocco di pannegro E un bel Stichenscheisse L'acqua Quella notte l'acqua La veniva giù forte Che Dio la mandeva La picchieva violenta Contro la terra E non si sapeva da che parte girarsi Dal vento freddo che c'era E mentre che tornavo all'accampamento Mi scorreva sui la faccia E se mi schiava con le lacrime Mi pareva quella notte che son partito da chi Da sta rampa grama maladdita Che la mia mamma L'avrà passato tre die e tre notti a piangere A salermi solo Con questi furfanti svuotatasche Andate a prepararvivi altri Che stanotte sarei parte Togno Gli diamo da mangiare all'orsa Lei da ieri che non la mangia No Andè La sai da stare Che tanto la pelliccia me la pagano io stesso Ti ho capito stupida Stanotte ti Te parti Che non so mica quattro mesi Per aspettare che ti bastarda Te guarissi Gli orsanti Lassano solo utonio Ma mi no Mi ero tra i alberi Che varbevo Fisso Silenzioso E nessuno mi aveva visto Utonio Ciappa in una mano un secchio E nell'altra Un catenasso di ferro Bastarda di un'orsa Sta lì Che adesso ti sistemo Utonio sparisce Drentù la gabbia Ma dietro di lui la porta La porta L'è rimasta averta Utonio l'era in piedi Col cappello in mezzo alla gabbia Occhi negli occhi Con l'orsa Patron contra bestia Che povaretta Con gli occhi sbassi Tristi La proveva Appoggiare una sampa Ma non poteva E alla fine L'è rimasta lì a terra Ferma Immobile Uic Utonio si avvicina Le lega le sampe Con la catena Poi le infila Un secchio Sotto la testa E pian pianin Tira fuori Un coltello Da sotto alla giacca L'ursa La inizia a capire Da dietro la miseruola La inscomincia a creare La domanda la prega La implora il suo patron Ma Utonio alza il braccio E mi Mi non so più chi son La mano La va da sola Alla tasca Anca mio Il mio coltellasso Utonio La prima coltellata Lo colpisce alla panza E affonda pian piano In televiscera Apre gli occhi del colpo Utonio Non si aspetteva mica Un dolore così intenso Prima regola dell'urs Utonio Un urs che non mangia Utonio L'è pericoloso L'è meglio dag da mangiare Se non la si vuole far arrabbiare La seconda coltellata Lo colpisce in tal petto Si accorge che aveva un cuore Anche lui Quel maledetto Seconda regola dell'urs Utonio Ommini e bestie Ognuno a casa sua E chi entra in te la gabbia dell'urs Finisce che poi Non va più via La terza coltellata La terza coltellata La cura dritta alla gola Terza regola Togno L'urso deve sentirti E adesso Aria L'aria l'era fredda gelata Drentula gabbia Un patarosso Un mischione Orrendo A guardarlo Ho zappato Veira Ho staccato il carro E siamo partiti Direzione L'Europa Intera Adesso Eravamo appena Mi E la mia ursa Chissà la mia mamma Cosa avrebbe pensato Porra porra mamma Che il dì che son partito L'avrà passato due dì E due notti a piangere A saverme In mezzo a sti pericoli A sta gente spaventevole Ma intanto però Dopo quattro mesi L'ursa L'era resana De nevo in piedi Da bon E mi da ursante Ero diventato patron Come vorrai senti cantà Una canzion del mio paese De mi non trovo pace Che il cuore mio l'è là Ursante, bel ursante Dovi la vostra casa E la mia cale Sutta le stelle E una branca de paia In un canto Veila Il tamburo Oh viul in viul in viul era Oh viul in viul in viul era Oh viul in viul era Oh viul in viul in viul era Più piccolo, eh. Fallee! Oramai giro da per me, con la mia ursa che si chiama Veira. L'è tanto brava a suonare il tamburello e mi da fianco, che canto e fa ballare la gente, eh. Ho imparato in Ungaria con corti, quello del paese, ve ricordate? Forza! Dovreste vedere la gente come balla ben chi a Marsella, in riva al mare. Sono tutti felici, che hanno sempre vado a far festa da quando l'è finita sta malattita guerra. Aspetto con impazienza una vostra risposta, mamma. Scrivete all'Hotel Europa, qui a Marsiglia, che io tra un mese sarò indietro. Eh sì, potrò leggerla, eh. Curosa! Ve porto sempre in tel mio sguardo, in tel mio cuore. Rispondete appena potete, mamma, il vostro figlio più piccolo. Ultimo. Oh violin, violin, violera. Oh violin, violin, viola. Grazie! Grazie gentili, signore e signori. Da Beghe assistito allo spettacolo dei domatori. Una lira, un schiudo, un fiorino, un ducao. Per le bestie animali... Corti! Fiorasso! Corti! Quasi non lo riconoscevo. O l'era bella imbianchito. C'aveva sentiti suonare per la strada, si era fermato e quando mi ha visto l'ha stiupato in lacrime e mi ha abbracciato forte. Eh, Corti! Non speravo mica da rincontrarvi dopo tutta sta guerra, sta vita grama. Eh, Fiorasso! Mi per fortuna qualcosa sono riuscito a mettere da parte, eh? E ti, vi altri, come la va? Eh, Corti! Chi ha sentito innanzi, ho detto. Eh, questo cinematografo. La gente non si va più a vedere gli artisti e i girovaghi. E gli altri, pian pianin, siamo andrei a partire tutti, eh? O Toño, lo sai? È stato sbranato, è stato trovato in Tela Gabbia. Come un bagulon. Dorful è partito per l'America, lo sai imbarcato per Nuova York e chissà che fine l'ha fatto. L'unico che l'è tornato l'è Liban, il camellante, eh? Che l'ha trovato la meie, un bel tocco di terra in pianura e adesso l'è lì fermo, immobile, heroic. Bello e sistemato che si riposa, eh? Che poi, Fiorasso, detto in confidenza, anche la meie, la si fa sempre casisso, eh? Proprio come la cammella, ma infatti sai come la si chiama? Luisa! Ancalè! Eh, e ti? E ti, Fiorasso? Sei stato a casa ultimamente? Mi? Corti no. No, proprio no, eh? E come mai? Ma lo sai? Ero partito piccino e adesso scrivere ho scritto, eh? Ehi, Fiorasso, per quanto a scrivere, eh? Mi spiace da buon per la tua mamma. Ma mamma? Ah, non sai niente. Go da dartemi sta brutta neva. Fiorasso, mi? Vengo adesso dal paese, eh? E la tua mamma? La tua mamma? La stamiga troppo bene. Fui sentì, mi tornaressi, eh? Almeno per salutarla, lo sai come si dice? Per un'ultima volta. Torno, torno, mamma. Torno in Dredavù. La strada l'è lunga, ma mi vo' veloce. Fo' prima che posso. Lungo il mare, sempre dritto. Sempre dritto. A salir de neve, insci le montagne. Eccomi che sono di nuovo in Italia. Poi ancora che si descende. E montar, montar ancora. Corro veloce sotto l'arco del paese. Sì, e salgo su ancora per la rampa grama maledetta. E quando arrivo, arrivo davanti alla porta. Mamma mia, mi picco, picco, picco. So mica mi quanto picco. Ma voi, mamma, non gabbiate paura. Voi scendete giù da basso come quella volta. E spalancate la porta. Spalancatela come quella notte di acqua forta. E correte, correte, chien, sulla strada da me. E vi dirò, mamma, son me, son chi? Sì, son tornato. Ah, e bracciatemi. Bracciatemi come che si bracciano innamorati. Guancia, contraguancia. E le lacrime e l'acqua si mischieranno sulla faccia. Tutte quante assieme. Ah, mamma, sì. E allora, mie vu, mano nella mano. Entreremo a Drentu per il porton della chiesa d'Ilica. E lì, davanti alla beata vergine del Carmine. Noi, mamma, sì, ci sposeremo come i veri ursanti. Ah, sì. E le campane grosse del paese suoneranno tutte quante a festa. E mie vu, mamma, mie vu. Staremo sempre, sempre assieme. Ah, e poi, e poi, e poi. E poi sono arrivato. Son tornato chi? Ma mica in tempo. Mamma. Non potevate aspettarmi un attimo? Per parlarmi. Per dirmi almeno una volta, se anche a voi me pensavate come mi, l'ho pensato per tutta la mia vita. E vi altri? Vi altri che siete qui? Che la conoscevate? Vi ha dito qualcosa? Vi ha lasciato dito qualcosa per me? Lo sapeva o non lo sapeva per quanti Ducati sono stato venduto. Rispondai me. Bitte. Lo sapeva o non lo sapeva? Che siete stati chietiti la sera ad ascoltarmi. E adesso che vi domande state senti. Scusate. Scusate, pietà. E che sono anche amici del paese. A me me basta sapere solo se l'Ena me voleva bene. Se la verrà pianto il giorno che son partito. Almeno un dì e una notte. Veira. L'ho capito. Adesso lo so, me regordo. Non ha mai contato di me a nessuno. Non mi ha mai spettato in faccia la fenestra che tornasse. E quella notte di acquaforta che son partito da chi? Proprio da chi? Da sta rampa grama maleditta. Lei l'era lì ferma alla fenestra. Ha sbassato gli occhi come sempre. E non è mai descesa a salitarmi. Mai corsa in sui la strada a abbracciarmi. Mai bracciato come che si abbracciano innamorati. Mai guancia contro guancia. Mai mano nella mano. Mai occhi negli occhi. Ma l'era dura ad accettare. Forse l'è per questo che non ero mai tornato finora. Per non ricordare. Ma l'è il maggio. L'è il maggio dei miei venti anni. no non entrerò a guardarla. Io adesso lo so Veira a chi sono figlio. Io ho avuto te il tuo braccio il tuo fiato caldo i tuoi occhi tristi. Tu hai avuto me e mi e ti abbiamo avuto lo stesso cielo. Le stesse stelle le stelle dell'ursa. Sai cos'è? Che a guardarla è forse per me e per ti un l'era proprio destino. non è più tempo di cantare una canzione del mio paese che mi non trovo pace che casa non ho più ma tutto il mondo è la mecca se mi cammini accanto un solo passo solo respiro dal cielo le tue stelle illumina il cammino di l'uomo di di Grazie. Grazie.